Ciao a tutti ragazzi, bentornati a un nuovo video, oggi siamo con Andrea Iscrivetevi al canale, ed andate dentro questo club I babbicetti, dovete avere come minimo 6.000 coppe Scusate, piccola problema Dovete unirvi Se iscrivete in chat, sono un tuo fan, mi versoff, vi metterò subito vicepresidente Basta che non esplere nessuno, se no avvertirò sirena Chi è il sirena? Il presidente Quella è di questo club Sì Ah, quella che la c'è Vabbè, andate Vai Ci sono più alto, ho più poco di destra Vichi, guarda qua che ho Chiederai urlare Abilità stellare O cerozzi Allora, io me la gioco un po' Io gioco un mio sciappato Un po' di sapone Per colpa di queste caccolette Per colpa di Riccardo, il mio padre non mi posso più sciappare Alan Walker Io non lo ammettio, ora non mi sono bisogno di sparire le casse Tu vai Boh meccia Boh meccia bianca Ma io mi devo sciupare per verrà No, io mi confermo Allora, sì, bravo Tu hai l'acqua gemme proprio Sì, vieni L'acqua gemme Ecco, proviamo Ciao Ok, abbiamo messo Aspetta, aspetta Chi non mi conosce E così c'è il cibolo E così c'è il cibolo Ho fatto male Roche tinha Amai Gomma Cancello Cancello Passa malissimo Cancello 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 Ho what I Cancello Facco No Aspetta il cancello Ok e ora gioveremo e ora gioveremo ma insieme i card fanno pro perderemo se vi sono pro che è questo io mi sto prendendo 4 io mi sto prendendo 3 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 2 1 dai non certo mi cambia molto l'unico gol è il grado 3 metti pronto metti pronto guarda l'hai visto il grado ti prego ricordo non voglio morire ok moriamo prendo una liga morti non lo trovo l'ho visto se si chiama se si chiama perché non ti mette vai il migliore è questo se muori è un'altra vita no infatti tu ce l'hai l'abilità per l'aria quindi come voglio vedere un'altra vita e ora le streghe guarda siamo fortissimi scappa via scappa via alla super no ridicela con me aiuto ok scappa via scappa via scappa via Ma non è giusto sempre guinte, abbiamo anche soltato con il tempo ancora guinte. Maniere forti, perché mi ha messo il giaconto e neanche l'avevo messo. Allora ragazzi, questo va a capire che io sono molto più bravo in singolo che con un po' qui. Infatti io neanche una partita ho vinto in singolo perché sono... Io ne ho vinto 225 in singolo. Però questa è una cosa, forse la non vuole giocare mai. Capo! Rida no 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 no! Mi sto prendendo, mi sto prendendo. Non ci sto facendo, non ci sto facendo. Non ci saranno, insieme a dire un giambo. Non mi ha fatto prendere gli schiacchieri tu in mezzo. Non mi ha preso. Meglio morfisci che lei. Capo! Ah! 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 Vai andré va qui! Clappa! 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 C'è un reso! C'è un reso! non ce l'abbiamo non ce l'abbiamo non ce l'abbiamo non ce l'abbiamo non lo vai berlin scappiamocene no no aaaaaa mario scappiamocene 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 come si vai non è per me non è per me non è per me non è per me sto parlando sto parlando lei si è che è il bowl io ce l'abbiamo fare sempre tagliere no Ecco, eccoci tornare in questo prossimo video, perché non stiamo guadagnando coppie, stiamo solo perdendo, perciò voglio le dovrò tutte recuperare, lui invece non gioca mai Riccardo, non mi sono mai male di tutto, ormai... Prego, devi fare spiegare, non si vede, non si vede, ma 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 non si vede, mi sono difficilissima, perché nella pazzinco adesso andando per avvicinarsi, mi sono assolutamente. Pertà gomma. Un incombra. Guardi pure lui è amico, vede l'amico? No, non è un amico. Non è un amico se. Amico, se mi spara lo chive. Che ci sarà? Qua c'è uno non amico, e gli stiamo sparando. Io la loro ho concluso, una broma lo sai chi è, boh, ehm... Si ci lascio qua. Ma questo è scemo? Quella peper c'è un po' più scemo Ma non so Ragazzi, se voi vedete tutto più scuro È perché il fabbretto è scarico Ma tu, quando hai visto il carico? A casa Mi dai una mano Non è che il famiglia se oggi non l'hai messo a carica In carica Quindi insieme Era a tre No, no, io non giovo più basso Un'altra No, no, io non giusto Grazie a tutti.